Questa settimana i protagonisti della campagna per promuovere il turismo interno della Sardegna, voluta dall'Assessorato regionale del Turismo, Artigianato e Commercio, sono di nuovo i parchi, le foreste, le aree protette, le grotte, i canyon e le cascate. C'è un sito naturale nella nostra isola che racchiude tutte queste caratteristiche. È la Gola di Gorroppu, che segna il confine naturale tra i territori comunali di Urzulei e Orgosolo. Sono state le acque piovane che dal Gennargentu, attraversando il Supramonte, confluiscono nel rio Flumineddu a formare la gola nel corso dei millenni, erodendo e dissolvendo la roccia calcarea. Una natura incontaminata e selvaggia fa da cornice a questo luogo dove la biodiversità la fa da padrona. Lunga circa 1,5 km, da Punta Cucuttos, che si trova a 888 metri sul livello del mare, sprofonda per 500 metri circa. Nel fondo della voragine naturale, unica nel suo genere in Sardegna, seconda in Europa, che in alcuni punti si restringe fino a 5 cm, si trovano massi levigati, quasi candidi, di diverse dimensioni, alcuni giganteschi, che assieme alle pareti che si elevano in verticale, lasciano sbalordito il visitatore che si trova davanti a un paesaggio silenzioso, ciclopico, quasi irreale, circondato da profumi e suoni che rapiscono. La camminata inizia dal parcheggio, a ridosso delle pendici del Monte Ordeu. Dopo circa un'ora di cammino si scorge la gigantesca imboccatura della gola. Quando si entra il tempo si ferma. Pareti verticali ti sovrastano, massi enormi, laghetti di acqua limpida, solo il silenzio di una natura incontaminata ti accompagna e giochi di luce tra le rocce. Il percorso è suddiviso in gradi di difficoltà e grazie alle guide esperte che gestiscono il sito si può fare in sicurezza e godere della flora ricca di leci, ginepri, tassi e di alcune specie endemiche come l'aquilegia di Gorroppu, che si trova soltanto qui, e della fauna. Non è raro infatti imbattersi in muffloni e aquile reali che controllano dall'alto il loro territorio. Il periodo consigliato per l'escursione è quello primaverile ed estivo.